Il tenero e rischioso volto dell'amore Il tenero e rischioso volto dell'amore mi è apparso la sera di un giorno troppo lungo. Forse era un arciere con l'arco, o forse un musicista con l'arpa. Io non so più, io non so nulla. Tutto quel che so è che mi ha ferito, forse con una freccia, forse con un canto. Tutto quel che so è che mi ha ferito, ferito al cuore e per la vita. Brucia e come brucia la ferita dell'amore. Le tendre e dangereux visage dell'amour Le tendre e dangereux visage dell'amore mi è apparato un giorno dopo un troppo lungo. C'era peut-être un archer con l'arco, o un musicista con l'arco. Io non so più, io non so più, io non so più. Tutto quel che so è che mi ha ferito, è che mi ha ferito. E per sempre. Brullante, troppo brullante, blessure dell'amore. Grazie per carina. Grazie.